Memoria di Santa Coleta, del Comune delle Vergini. La Salmodia dal mercoledì della prima settimana del Salterio. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Gesù, che delle vergini sei corona immortale, proteggi la tua Chiesa. Nella dimora eterna ti seguono esultanti al convito nuziale. Cantano le tue lode, o Figlio della Vergine, contemplano il tuo volto. A gloria delle Vergini, accresci in noi la fede, donaci un cuore nuovo. A te, Gesù, sia lode, al Padre e allo Spirito, nei secoli. Il Signore è mia luce e mia salvezza, di chi avrò timore? Il Signore è difesa della mia vita, di chi avrò terrore? Quando mi assalgono i malvagi per straziarmi la carne, sono essi avversari e nemici a inciampare e cadere. Se contro di me si accampa nel esercito, il mio cuore non teme. Di me divampa la battaglia, anche allora ho fiducia. Una cosa ho chiesto al Signore, questa solo io cerco: abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per gustare la dolcezza del Signore e ammirare il suo santuario. Egli mi offre un luogo di rifugio nel giorno della sventura. Mi nasconde nel segreto della sua dimora, mi solleva sulle rupe. E ora rialzo la testa sui nemici che mi circondano. Immolerò nella sua casa sacrifici in esultanza, inni di gioia canterò al Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amen. Il Signore è mia luce, mia salvezza, di chi avrò timore? Il tuo volto, Signore, io cerco, non nascondermi il tuo volto. Ascolta, Signore, la mia voce. Io grido, mi pietà di me, rispondimi. Di te ha detto il mio cuore, cercate il suo volto. Il tuo volto, Signore, io cerco. Non nascondermi il tuo volto, non respingere con ira il tuo servo. Sei tu il mio aiuto, non lasciarmi,
non abbandonarmi, Dio della mia salvezza. Mio Padre, mi hanno abbandonato, ma il Signore mi ha raccolto. Mostrami, Signore, la tua via, guidami sul retto cammino, a causa dei miei nemici. Non espormi alla brama dei miei avversari, contro di me sono insorti falsi testimoni che ispirano violenza. Sono certo di contemplare la bontà del Signore nella terra dei viventi. Spera nel Signore, sii forte, se rifrangi il tuo cuore, spera nel Signore. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il tuo volto, Signore, io cerco, non nascondermi il tuo volto. Generato prima di ogni creatura, Cristo è il Re dell'universo. Ringraziamo con gioia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, perché ci hai messo in grado di partecipare alla sorte dei santi nella luce. Ci ha liberati dal potere delle tenebre, ci ha trasferiti nel regno del suo Figlio diletto. Per opera del quale abbiamo la redenzione, la remissione dei peccati. Cristo è immagine del Dio invisibile, generato prima di ogni creatura. E prima di tutte le cose, e tutti lui sussistono. Tutte le cose sono state create per mezzo di lui e in vista di lui. Quelle nel cielo e quelle sulla terra, quelle visibili e quelle invisibili. Egli è il capo del corpo che è la Chiesa, è il principio di tutto. Il primogenito di coloro che risuscitano i dai morti, per ottenere il primato su tutte le cose. Piacque a Dio di far abitare in lui ogni pienezza, per mezzo di lui riconciliare a sé tutte le cose, rapacificare con il sangue della sua croce gli esseri della terra e quelli del cielo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, amen. Generato prima di ogni creatura, Cristo è il Re dell'universo. Della prima lettera ai Corinzi di San Paolo Apostolo. Chi non è sposato si preoccupa delle cose del Signore, come possa piacere al Signore. Così la donna non sposata, come la Vergine, si preoccupa delle cose del Signore, per essere santa nel corpo e nello spirito. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze. Sono introdotte nel palazzo del Re alla festa di nozze. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Entrano con gioia le vergini alla festa di nozze.
Tu sei splendido onore della nostra gente, perché tu hai saputo compiere con grande risolutezza d'animo, sostenuta dal vigore della tua verginità. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele le suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Tu sei splendido onore della nostra gente, perché tu hai saputo compiere con grande risolutezza d'animo, sostenuto dal vigore della tua verginità. Celebriamo con gioia il Signore Gesù, che ha esaltato la verginità scelta per il regno dei cieli, e rivolgiamo a Lui la nostra supplica. Cristo, sposo delle vergini, ascolta la nostra supplica. O Cristo, tu sei l'unico sposo della tua Chiesa. Hai voluto ti comparisse davanti come vergine casta. Rendila sempre santa e immacolata. Signore, le sante vergini ti vengono incontro con le lampade accese. Non permettere che manchi mai alle anime consacrate la luce della fedeltà e dell'amore. Signore, per te la Chiesa, Vergine Madre, ha conservato intatta la sua fede. Dona a tutti i cristiani di rimanere fedeli alla tua parola. Tu, che ce l'hai la gioia di celebrare il glorioso ricordo della Santa Vergine Coleta, fa che possiamo sempre allietarci della sua intercessione. Tu, che hai accolto le sante vergini al tuo banchetto nuziale, ammetti i fedeli defunti al convito delle nozze eterne. Ti preghiamo, Signore, con la mediazione materna dell'Immacolata, per il Santo Padre, per la nostra famiglia religiosa, per le nostre missioni missionarie, per le vocazioni parenti e benefattori, per tutti coloro che si affidano alle nostre preghiere, per la conversione dei poveri peccatori, per la pace del mondo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano
e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Signore Gesù Cristo, che hai dato a molte vergini Santa Coleta come modello e guida della perfezione, fa che conserviamo nella sua genuina purezza lo spirito serafico, da lei sapientemente insegnato e avvalorato dall'esempio della sua santità. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli nei secoli. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Angelus Domini, nuntiavit Maria. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieri, benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ecce ancilla Domini. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieri, benedictus fructus ventris tui, Jesus. Et verbum caro factum est. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Oremus gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunte. Qui angelo annunciante Christi fili tui incarnationem cognovimus, per passione meius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamo. Pronte in Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo. Angele Dei, qui custos es mei, met tibi commissum pietate superna, illumina, custodi, rege et guberna. Amen. Requiem aeternam dona eis Domine. Requiescant in pace. Canto pagina 282, 282. Ogni dolce sei fondo.
sia lodato e ringraziato in ogni momento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Dolce cuore del mio Gesù, dolce cuore di Maria, visita Santissimo Sacramento del sacerdote servo di Dio Don Dolindo Ruotolo. Che cosa posso io, o mio Dio, nel campo naturale o delle attività tanto meschine e nel campo soprannaturale? Sono incapace di ogni movimento di vita se tu, o Gesù, non mi aiuti. Propositi santi, rivoluzioni ferme di operare il bene, iniziative pratiche per raggiungerlo, tutto mi fallisce. O alla durata di un fiore spuntato nei tetti, lo so per esperienza, Gesù. Da quanto tempo mi sono proposto di essere puro, umile, paziente, dolce, distaccato da tutto, caritatevole, sobrio, assiduo nella preghiera, sollecito per la salvezza degli altri, e non ne ho fatto nulla senza di te. Eppure mi sono creduto e mi credo migliore degli altri, misurandomi con la mia spanna, mentre sei tu, Gesù, che mi misuri, e sai che nella tua bilancia sono un minorato. La mia polvere impotente leva le mani a te, o Gesù, mio Dio, in questo tempo di penitenza, perché tu la plasmi novellamente nella tua bontà. Esaudiscimi, poiché benigna è la tua misericordia. Guardami nell'immensità della tua compassione, salvami, perché le acque della morte sono penetrate fino all'anima mia. Comunione spirituale. Gesù mio, io credo che sei presente nel Santissimo Sacramento dell'altare. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come è già avvenuto, io ti abbraccio e tutto mi unisco a te. Non permettere che abbia me a separare da te con il peccato. Visita a Maria Santissima. Sei un monumento di potenza, Maria, perché come l'esercito ordinato in battaglia sgomitasti Satana e schiacciasti il capo di quel serpente maledetto e continuamente lo vinci, sei tu bello, Maria, come la città santa di Dio, perché sei nel tuo cuore tuo tabernacolo vivente e accogli nel tuo purissimo seno il Verbo incarnato. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Santissima, Madre del Santissimo Sacramento, sia lodata e ringraziata in ogni momento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Dolce cuore del mio Gesù, dolce cuore di Maria. Quando ergo sacramento, Presteci.
Spiritus Mortue, Sitte benedictio, procedentiam utraque, compassi laudatio. Amen. Pane de Sura Presidis Dieis, oremus, Deus qui nam sunt sacramento mirabili passione memoriam rede Christi, rebeque sumus, vita nos corpore sanque et tui sacra misterio venerari, ut redenzione tu fructum in nobis iulis ensiamus, quis et regnas in saecula saeculorum. Oremus pro pontifice nostro Francisco, Dominus conserve tuum et vivifice tuum, et beatum facia Deum in terra, et lontanate in anima mihi corruius. Dios sia benedetto,
Benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetto Dio Maria Santissima, benedetta la sua Santa Immacolata Concezione, benedetta la sua benedetto il nome di Maria, Vergine e Madre, benedetto San Giuseppe, suo santissimo sposo, benedetto il Dio, i suoi angeli, laudate Dominum omnes gentes, laudate omnes populi, uniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manes in eterna, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Canto pagina 406. Quando nell'ombra cade la sera, e sia benedetta Santa Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, Madre di Dio. Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui in tutte le chiese che sono nel mondo, e ti benediciamo, perché per mezzo della tua Santa, il Sacro Cuore di Gesù e di Maria,